Massimiliano Dell'Utri è nisseno a 50 anni, tante le prove difficili che ha dovuto affrontare e che affronta quotidianamente lungo il suo percorso, ma lo fa con il sorriso e sempre insieme a lei la musica, compagna di viaggio che per Max è la passione più grande, tanto che da autodidatta ha ben quattro brani inediti all'attivo, tre mettendo in musica i testi della sua amica Rita Marchese poetessa ed uno scritto da lui stesso, di getto, ascoltando il cuore. Ho cominciato a suonare per scherzare, per gioco, poi piano piano ho cominciato a comprare una testera più grande, ho cominciato a cantare, prima ho iniziato con la musica, a suonare da solo, poi piano piano ho provato anche a cantare, io mi spogo in senso così, cantando, anche la rabbia, la butto tutta su tante musiche, magari ho ascoltato tanta musica, poi può venire qualche ispirazione e ci sono riuscito, che io non sono scrittore, attenzione, mi è venuto così. Per me è una cosa molto difficile, perché non è che io, scuola non ne ho, voglio essere sincero, sono arrivata alla quinta elementare, niente in scuola, però a volte l'orecchio è come se fosse, sono gli occhi, in senso che l'orecchio va, come te lo spiego. I tasti bianchi e neri, le parole, le emozioni e i suoi occhi che si illuminano nella stanza dove pensieri e note si trasformano attraverso le emozioni. Io ne ho fatto quattro brani e non sono andato a nessuna parte, però non è detto che i sogni restano, non è che uno deve fare per forza successo, è giusto, però se qualcuno ti aggancia, chi lo sa, non si deve arrendere mai, io penso che tutti abbiamo una speranza e che questa speranza c'è sempre. A volte ho sofferto, magari questa sofferenza mi richiude in me stesso e riesco magari a volte a scrivere anche delle canzoni, perché no? C'è uno in particolare, quello che prima mi hai fatto ascoltare. Dove ti nascondi? Mi racconti un po' com'è nata Dove ti nascondi? Ci sei tu nella mente mia Senza te io non vivo più Dove ti nascondi? Che mi sento solo al mondo? Dimmi che mi stai cercando Come sto cercando te? Scade nei montagni e cieli Con la pioggia e con il vento Se nell'aria e nei pensieri Giuro che ti troverò È nata tramite una ragazza che aveva avuto una cotta di questa ragazza Questa ragazza ancora c'è, è un'amica mia Ora siamo restati amici Perché lei l'ha saputo, lei ha avuto questa cotta Niente, più che altro parla di dove ti nasconde Io cerco nella folla, ovunque, questa persona Che io sono innamorato di questa persona E la canzone già lo dice Dove ti nascondi? Io ti sto cercando Dove ti nascondi? Che mi sento solo al mondo? Dimmi che mi stai cercando Come sto cercando te? Scade nei montagni e cieli Con la pioggia e con il vento Se nell'aria e nei pensieri Giuro che ti troverò Come diceva Goethe Si dovrebbe ogni giorno ascoltare qualche canzone Leggere una bella poesia Vedere un bel quadro